Capito cazzo cosa devi fare con la voce? Ma che pacco schiacciare? Oddio Let's pretend to do something special It's all my pleasure What are you searching for? Just approval Your self-release Che cazzo si fa? Ignorò Ti mandano a casa la foto In your boob Ok, I'm very close to you Oh my God, I'm very close to you Sit back to me Illusion of self-worth Second track, second piece on all Second that idea United maybe don't be looking for it It's your way To a freedom Can't do it You need to stay Morning You need to stay You need to stand with your body You need to stand with your body You need to be Because it's a reality There is nothing in me You need to remember ce la fai? e questa è finita? si ma l'affanculo veramente è finita come cazzo e ce la fai? che va bene vado eh dei due che l'altra è venuta di merda vado vado mi i qui Grazie a tutti. Grazie a tutti. Testa di minchia, ti alzi alle 10. No, non mi alzo alle 10, mi alzerò alle 8 e mezza. A questo branco di spingitori di merda. Nella notte c'è chi va in giro a spingere la merda. Costoro sono gli spingitori di merda. Chi sono? E soprattutto, cosa li spingeva? Spingitori di merda. Questa stacca. Questa stacca. Grazie a tutti. ž Grazie.